Salve amici di Youtube, io sono Luke Van Allen e questo è il secondo episodio di Battlefield 3 L'ultima volta quel cecchino mi ha sparato su questo povero vaso, vaso Eh, ma se i quei nambi sono ancora lì a aspettarmi, ha, hanno aspettato per un giorno questi, eh, ha, stupidi Oh, si, ok, stiamo arrivando, ma cosa vuoi che mi spari? Stupido, vedi, non spara, non spara, lui è tranquillo, non è come voi, non è come voi, no? Oh, oddio, oddio, ok, è leggermente pericoloso Ma vada, cosa vuoi che fa? Lui tira fuori la testa e noi gliela facciamo saltare Ok, ok, voglio stare così perché Aspetta quando siamo in posizione, non accalcatelo, andate avanti Andate avanti, che io sto qua, bello, tranquillo A prendere il sole, sì, perché è una bella giornata di sole Dimmi qualcosa, lo vedi? Ci sono Oddio, la ceca Sì, se vedevo un mio colpo Ah, sì? Vado io? Eh, oddio Oddio Cos'è sto cecchino? Cos'è? Aspetta Oh, oddio No, questo lo prendo io Non l'ho prendito Ok, ok, vai Vabbè essere pericoloso Sì Ehm, ehm, e ora? Chi si fa? Au Devo prenderlo Ah, grazie Perfetto Ok, io sono pronto Ogni Piccate te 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 le nel cu cu culo Eee Ah, l'ho buttato giù Vero Vero Versaglio centrato! Via libera Via libera, sì Bene, bene, bene No, di di no Cosa? Ma no Ma perché gli dici di sì? Sei uno stupido allora Ok Muovetevi allora Mi sa che sono lì Perché era quello il posto Vediamo Ah, sì, non mi sbagliavo, sono lì Prima di strada Perché che aspetta una mira Pessima Ah, mi muore Ah, stupido Ah, aiuto Aiuto Stupido Stupido Sì, meglio Decisamente meglio Che vi muovete Avanti E muovi Altri uomini in arrivo Occhio alla strada e ai tempi Ancora Grazie Dov'è Credo sia libero Mi spito la tre Ci muoviamo Buono Ricopriamo noi Ancora Vediamo Oh, ci sarà Ecco Oh, e diamine Caspita Oddio Stupido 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 Prego Ecco Bravi Bravi, bravi Oddio Caspita Buttiamoli giù Caspita Non muori Ti abbatterò Stupido Stupidi Quanti siete Andiamocene via Andiamocene per resto Arriveranno qui da poco Per poco Tra poco Dannazione Sono diventato dislessico Non ce la faremo mai Usiamo questo come ponte Ponte Questo Dannato boy scout Oddio Cos'è Wow Wow Mi sa che l'ho preso Di striscia Guarda Oddio Sì Andiamo Dai Dai Allora Ci vuole Ci vuole tanto Via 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 Olè Dai Saltiamo Saltiamo 360 No Di più Un 380 sarà Saltiamo Non sono saltato Haha Scherzo Olè Come se una figa Benzina Benzina Stronzo Non pt E' infrangibile Non si rompe Fai il culo Andiamo avanti Spero stiano bene Non si rompe Che succede se il PLR Non amolo Via di una nazione Governata Già Ah buona Sapersi Cosa credi fosse La guerra D'indipendenza La storia La scrivo Nei vincitori Come hai fatto A diventare Un marino Lo sai Campo Me lo chiedo Spesso Anch'io Bravi Andiamo avanti Dai Muoviamoci Non abbiamo Tempo da perdere Oh Un tanto Oddio Non metterti davanti Appena sparo Mori cazzo Se ti togli Magari E' idiota Stupido Stupido Oh C'è uno là Oh E' muori Oddio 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 Tanto troppo E' idiota Chissà cosa c'è qui Oddio Buia No no Non mi piace Non mi piace il buio Ho paura Montesi E' la pattuglia Due di loro Due di loro Restate concentrati Oh Levatevi tal cazzo No Stupidi Sono civili Di questi Ti faccio un headshot To Oddio Non è morto E tu Tu Sì che muori No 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 Non ci credo Non muoiono No Tu puoi morire Ops Scusa Non l'ho fatto posta Volevo Alleggerire Il tuo sofferenza Oddio Oddio Ok Provai Prego un'alma Che mi Dovevo prendere Oddio Qual è il problema Non riesce a tagliare il cavo Non posso tagliare niente Se il cavo è tracciato Blackburn tocca a te Segli il cavo Questo cavo Questo cavetto Tatatatatatata No, eh. No, eh. Oddio. To. Una lavatrice. Attenti, bisogna avvicinarsi con molto riguardo perché è pericolosa. Muori. Oddio. È ancora viva. Corriamo, dai. Seguiamo questo fottuto. Eccolo qua. È tutto chiaro. Segue questa attaccavo. Un cavo. Ciao, cavo. Ma ciao. Ma ciao. To. To. Un toppettino. Muori, toppettino. Muore. Topi mortali. Un toppettino. Tutto bene, eh. Stoppettino. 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 Quattro è più come ricorso. Taglia quel cavo. Cos'è? Cos'è? Un cavo. Togliamo sto cavo. E togliamolo. Ha. Stupido. Oddio. Che can... Oh. Levati. Idiota. Cosa vuoi? Vattene via. Maledetto. Marrano. Oh. Aia. Oh. To. Basso. Ti spacco in due. Maledetto. Muori. To. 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 E to. Eri to. A posto. Oh. Oddio. Bomba. Non è esplosa. No. No. Non te lo so. Io. Devo. Portare dietro. Questo. Orsetto. Oddio. Adicini. È un assetto così innocente. Muori. Assetto. Um. Un. Un. Cellulare. Un Nokia. Ok. Andiamo. Basta. Quella è cagata. Saltiamo. Sì. Uh. Corriamo. Avanti. Avanti. Dai che ce la facciamo. Dai che ce la facciamo. Cosa? Un passaggio? Che passaggio? Ah. Potete. Oh. Abbiamo compagnia. Maledetto. Mitragliatrice. Ok. Oddio. Oddio. No. Calma. Non. Calma. Io me ne vado. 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 Oddio. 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 No. Calma. Calma. Io sono venuto qua. Tutto l'operatuito. Tu chi sei? Tu chi sei? Oddio. Se ce ne fate. Sì. Spara un po'. Alla. Alla caspia. Alla caspia. Alla caspia. Spariamo alla caspia. Oddio. Sì. Che chius. Che. Che chius. No. Io che ho sperato. Scusa. Muori. Muori. Tu. Muori. Tu muori. Via via via. Via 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 via. Via via via. Da nord, da nord Allora è un amico, non è un amico Muori, muori da nazione, muori Grazie, grazie elicotteri Ancora una volta ci sembra Dai, di qua, di qua, sono di qua Guarda città Dovete fare, avete capito Devo prendere il scornicraglio Ok, ok Wow, adesso è a morire per tutti Che fate? Dovete morire? Cambia Muori Oddio, che diamine? Oddio, non dimmi che No, no, no Scendi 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 Ah, diamine Aia Ma che cazzo Oddio Oddio No Ok Mi sa che ha fatto un po' male Va bene gente, per questo episodio di Battlefield 3 è tutto Ci sentiamo, un saluto e alla prossima Ciao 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 La Ciao Grazie a tutti.